Nella sua pietà inguaranda, con un linguaggio pittorico sobrio, rigoroso e strettamente controllato, per ripetere le parole di Sterling, a réussi una synthèse sans parole de douleur et de rite sacre. È riuscito a realizzare una sintesi senza uguali di dolore e di sacra spiritualità. La Maddalena è inclinata sotto il peso del suo dolore, pur accompagnare musicalmente della linea de son dans la langue chute parallèle des jambes du Christ. Per accompagnare musicalmente con la linea della sua schiena la lunga caduta parallela delle gambe di Cristo. E le dita di San Giovanni toccarono la corona di spina di Gesù con la tenerezza di un arpista. Le mani di Giovanni, con l'intreccio delle loro dita, ricordano le mani che si ritrovano nella Natività di Champine, Museo di Diogene, o nella Pietà di Roger van der Weyden, Museo Reale di Bruxelles. Il Donatore è dipinto con un realismo impressionante. Le occhiaie, le rughe e persino i peli di una barba malfatta sono implacabilmente descritti da Quartone. Il Donatore è in ginocchio, con le mani giunte e della sola figura totalmente verticale. È di natura, di sostanza diversa rispetto a quella dei santi. E appare come un alieno rispetto a loro, ma Inguarano è riuscita nel miracolo di far sì che questo estraneo non abbia vulnerato il loro contorno nella loro silenziosa comunione. Montagnan che prega, non osa guardare la Madonna, i santi, il Cristo, guarda in alto, nel vuoto. Ma l'aristocratico volto della madre e la testa rustica e rude del Donatore. Così lontane, così distanti, l'una del cielo e l'altra di questa terra, sembrano respirare con la stessa certezza. 19. Gli ultimi anni di Enguerrand Quartone. L'8 giugno 1457, presso notaio di Aix-en-Provence, Enguerrand Carretier Pictor Habitator Avignonis stipula un contratto scritto in latino con alcuni rappresentanti della confraternita della Beata Maria degli Angeli di Aix per dipingere verso il corrispettivo di 50 fiorini un grande stendardo sul quale avrebbero dovuto essere rappresentati la Madonna col bambino, circondata da 6 angeli musicanti, e i beati Francesco e Lodovico di Marsiglia. Le ordinazioni e le commesse giungevano da tutte le parti e Enguerrand perciò ampliò la sua bottega, assumendo nuovi collaboratori e nuovi dipendenti. Il 19 agosto 1457, pro Enguerrand Cartone Pictore Abitatore Avignonis, venne stipulato un contratto di lavoro subordinato, locacio operarum, con il quale Enguerrand assumeva un certo Johannes della Court. Il 7 novembre 1461 Enguerrandus Caretoni Diocesis Laudonensis Habitator Avignonis Pictor stipulò un altro importante prefet con la baddessa del monastero di Santa Chiara di Avignone, Giorgetta Quella, per la realizzazione verso il cospicuo compenso di 80 scudi d'oro di una grande pala d'altare, nella quale doveva essere rappresentata un'incoronazione della Vergine da parte della Trinità. La fama del Coronament di Villeneuve-les-Avignon si stava diffondendo. È evidente che il tema dell'incoronazione della Trinità stava riscuotendo un grande successo. La baddessa volle che alla sinistra della Vergine fosse dipinto Sant'Antonio da Padova e alla sua destra San Francesco con le stigmate e con un libro in mano nell'atto di presentare la Madonna alla baddessa stessa, inginocchiata e in preghiera.
La baddessa però, consigliata dal reverendo Antoine Meiner, guardiano del convento dei minori, pretese che la Trinità e l'incoronazione venissero dipinte non già con la rivoluzionaria identità del padre e del figlio, bensì nella maniera tradizionale, in modo debito, et ibidem, dipingere in modo debito rappresentationem, trium divinarum personarum. Il 22 dicembre 1462 alcuni rappresentanti della chiesa di Notre-Dame della Margine di Arles stipularono con il Guerrano carrettoni pittorici ed abitatori di Avignone un altro prefet per la realizzazione di una grande pala da collocare sull'altar maggiore, alta 2 metri e larga più di 2 metri. Anche qui l'artista avrebbe dovuto utilizzare colori molto preziosi come l'oro, il blu e l'azzurro, eccetera. Venne stabilito che il dipinto fosse eseguito nella maniera tradizionale e non ad olio, secondo la moda fiamminga. Faccia d'estremprat sine oleo. L'argomento concordato fu la presentazione di Gesù al Tempio con la Madonna, San Giuseppe e San Simeone, Anna la profetessa e le 2 sorelle della Vergine, Maria Giacobè e Maria Salomè. Il fondo avrebbe dovuto essere dipinto d'oro e il cielo di azzurro buono dall'Alemagna. Disseminato di stelle d'oro, il 14 luglio 1466, la ricevuta di un pagamento di 80 scudi d'oro venne rilasciata dall'ormai cliente baddessa del monastero di Santa Chiara di Avignone, Giorgetta quella, all'onorabilem virum magistrum enguerranum, quartana, riguardante l'esecuzione di una pradella e di un supercielo scabellum et supercellum. Il convento di Santa Chiara di Avignone non c'è più, si trovava in Rue de la Masse, oggi rinomata Rue du Roi René. In quella strada, nella chiesa di Santa Chiara di Avignone, Petrarca il 6 aprile 1327 vide per la prima volta l'aura.